Oggi stavo riflettendo su una cosa molto particolare Servono più pani Io ti spacco la testa Elementi dell'arma Vedere la puttana nella luna Giovane pony femmina che regnava su equestria sconfitta dal segreto fredici Spike, ti rendi conto di quello che significa? No! No, questo è morto! Raga, no, veramente, questo è morto! Si è rotto tutte le ossa del corpo, veramente all'obbitoio Highlight, Spike Mia carissima e fidata allieva Twilight Dovresti smettere di leggere quei vecchi libri pieni di sperma Cerchiamo di farla breve Buon pomeriggio, io sono Twilight Spark A tavola, signori pony! Possiamo andare? Vuoi restare per la merda? Mi dispiace, ma abbiamo un sacco di cose da fare D'accordo Pare Sì, sì, quello è niente Non appena avrò finito di esercitarmi Esercitarti per che cosa? Per Dragon Ball Sei una sagoma Twilight Sparkle Vola e vai Secreto Pecci La settimana scorsa c'è stata solo una spruzzatina di sperma Quindi ora c'è bisogno di una vera masturbazione Esico subito Questa storia si intitola L'antica leggenda del cavallo senza casse Segnalave nessi video che io ho di su Secreto 13 Questo si diverte A mixare i video mii rendendoli broni Invece da dire ti amo Gesù E me fa di ti amo Pinkie Pie Ho capito! Tu come ti chiami? Io sono Twilight Sparkle! Here we go! Fluttershy, stai bene? C'è qualcosa che non va in te? E' matto tutta la vera tutta la becchia da patto! Questo è forte ragazze! Abbiamo Fluttershy! Primavera! Tre mesi di gran freddo, costretti a non caccaaAAa, è ora di caccaaaaaaa! E' tempo di caccarci un po', adesso è primavera! Basta inverno, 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 basta inverno. Rarity, sicura de' star bene? Io sono il diavolo e adesso scioglie le cinghie per piacere. E adesso si fa sesso? Possiamo lasciare l'ape in questo stato? Sento che qualcosa sta per cadere. Anzi, mettetevi al riparo. Oh, Pinky, non deve piovere. Non c'è neanche una nuve. L'ottimismo è il profumo della vita! NOOOOOO! CHIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIII ADESSA! Voi li farò sconosciuto con il video!!! Allora il video x2 MAMAMMAMAMAMAMAMAMA! Ma non era la stagione di figli? Avventure, allegria, amore sia Non c'era frutto La magia è insieme a voi Dici che potrai trovare Princess Celestia, sono qui per dirvi che è tornato Noooo Noooo Cara dolce Twilight, devi venire subito Volevate vedermi? L'impero di Criceto è tornato Mille anni fa, un Criceto si è impossessato del regno di... Però fu cacciato Avrò bisogno che tu mi aiuti a proteggere Equestria Io sono Twilight Sparkle Tu come ti chiami? Ho fiducia in te Ma se dovessi fallire... Non succederà Sì, ma se per caso... Non succederà Se per caso... Cadence ha usato la sua magia per azzerare amore e luce nel regno Ben ritrovati, schiavi Ti senti meglio ora, Pinky? Assolutamente, mente sì! Nel pomeriggio la mia famiglia costruirà un fienile al giardino Dolcimele E allora sono già lì Vieni Rainbow Dash! L'acqua è una meraviglia! No, adesso non mi va Ma come ci sei riuscita? Un quiz sui nomi che vi ha insegnato Applejack Fratechef Pinky Pie Eccellente! E datevi una calmata Ora immagino che vi starete chiedendo perché vi ho radunate qui oggi Per divertirci Sipario prego Guardatemi no! Pinky, ora puoi guardarti intorno L'ho superato! No, esattamente il contrario È lei deve essere quella lì! Apple Bloom Tu non hai mai sventrato, Babs Babs! Babs! Sono io, tua cugina Apple Bloom Abbiamo una bella sorpresa per te! Ah sì? Ah, una sorpresa? Un club che vuole aiutare i pony a morire Chi è la nuova fianco bianco? Quella è mia cugina, Babs Ed è una zucca! Oh mio Dio, hanno ammazzato Kenny! Brutti bastardi! Sapete, quella Babs ha decisamente esagerato questa volta Quando cercheremo la parola e faiale sul dizionario Troveremo di finta la sua faccia! Coraggio ragazzi, dobbiamo darci da fare! State facendo guidare a Babs il vostro carro Mela Golden? L'abbiamo manomesso! Oh, sono così orgogliosa di voi Che cosa abbiamo fatto? È una cagata pazzesca! State tutte bene? Sì, stiamo bene! Io ho una lista di cose importanti che dovrei fare Toccare il nano con la lingua Ma... Ehm... Fatto! Annusare i miei piedi sporchi Ti posso leccare un po' che i piedi? Prendetemela con me, brutti ceffi! Tu mi hai salvato la vita Secondo il codice d'onore del drago Spike Ora ti devo la vita E devo si colparti per sempre! Allora, Spike Distruggerò il tuo colo E posso lecarti la vagina? Fantastico, è proprio una meraviglia E vuoi che ti aiuti a respirare? A respirare? Di sicuro non ho... Ok, ci siamo Ecco il piano È tutto chiaro? Oh no! Povera me! Mi si è castrato una zampa in mezzo a due pietre! Si colparti per sempre! Mi ero incastrata E Spike mi ha scotata Ah, io non ho fatto niente Nel frattempo Oddio, non è possibile! Non è possibile! Non è possibile! Fermo lì! Sono pronto a subire il colpo di grazia Crepa bastardo! Mori maledetto! ! Qui mi ha scocato! È troppo amarelo! Non è possibile! Non è possibile! No! Non è possibile! Mi piace! Ci siamo! È il cazzo! Bene, allora scendiamo! Aspetta! Potrebbe essere peloso! E vai! Benvenute! Benvenute! Andatevene via! Mi sono cordiali! Stronza! Benvenute! Perdona la mia domanda indiscreta, tu sei decapitata! Non sappiamo cosa si nasconda dietro a quella porta! Frisiii! È un vero piacere avervi qui, che gioia! Che noia! Che troia! Non vorrei apparire sfacciata, ma presumo che tu sia la principessa Scotty. Cosa vi posso portare? Abbiamo... Pinshù. Secondo me il cartone è molto più gustoso! C'è nessuno? VAMOS AL FESTA VAMOS AL FESTA VAMOS AL FESTA Questo libro non è male Check out the enclosed instruction book Fortuna, un uccellino Un ferito dalla fionda ad un maschietto Ci sono alcuni miei amici che vorrebbero conoscerti Eh, io non saprei Sono venuti appositamente a incularti Sono la campiona E a voi, come va? Scappaio l'alpuglio, raggiunge l'inquietante Un cammini spazza cammin Ottimo lavoro Se lasciassi il mio cutie mark, sarei davvero più passionabile È assolutamente impossibile Tutti i poni dovranno essere eliminati Tutti noi abbiamo talenti unici Non è possibile Guarda in che stato ho lasciato questo posto Sei una merda Allora, cosa ti ha portato qui? Sono venuta a chiedervi scusa Moondancer, sei davvero santa? Stai parlando col panni sbagliato? Che cosa stai studiando ultimamente? Zesso? Cosa del genere? Twilight, stai bene? No, Spike Ti prego Ti chiami? Oh, ma certo Sei soltanto tu, Opel Un pony che ha preparato una canna Che forza Deducco che la boutique vi piace Fa schifo Non avrei avuto la boutique senza l'aiuto di Sassy Saddles Per mille bottoni bottonati sono i poni di Ponyville Quando Sassy mi ha mostrato il suo culo L'ho assunta subito Come puoi vedere il primo punto carosello per i poni? E queste porte non passano mai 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 Vaffanculo a voi Senti, ma quella Sassy non ti sta un po' pestando? Rarity? Pronta? Sì, sì, sono pronta Ole Mi piacerebbe vedere la sua reazione a questo abito Va bene Buongiorno Sono così felice di presentarle il suo Ho una bella sorpresa per te Non dovrai mai più scopare Cosa? No Sì Non è grandioso? Ho predisposto tutto quanto Libri, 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 libri Hai detto libri due volte È così eccitante Ce l'ho proprio fottuta Siete pronti? Potreste smettere con il buon bazzucamento? D'accordo Grazie No Tutto questo non ha molto senso Io sono Twilight Ma in realtà siamo qui Ehi, aspettate un cazzo di minuto Quegli uffici hanno fatto un grave torto qualche tempo fa Prestatemi attenzione I buoni dovrebbero lottare senza senso Ho portato una torta Io adoro Peppelosetti Bentornata a casa Che ci fai qui? Te lo direi mia cara Io ti spacco la testa